Luciano e Rex, tenete, stasera c'è la cena, due panini con la porchetta, la roba per il cane, quattro bottiglie d'acqua e anche una birra Sei contento? Grazie a te, mi raccomando fa per bene, sta attento Va bene? Oh bello, guarda che bel sorriso che c'è Questo per domani, per il pranzo Li spendi che le cazzate, mi raccomando, questo per il pranzo e la cena di domani Va bene? Più in panino di quella porchetta sta al top, porchetta tutto il gioco Grazie! Grande Feliciano, dai! Oh oh oh, scusa, Rex, si si E dopo noi ci lamentamo per le cazzate Io in primis, perché io non sono santo, anzi Però se posso fare del bene, fa sempre Fai del bene e scordati, fai del male e pensaci Che tenerezza che mi ha fatto Almeno stasera era un po' più felice Che situazioni ci stanno in giro Non ve lamentate, non ve lamentate Perché ce l'avevamo tutti al pari della bocca C'è qualcuno che non c'ha nemmeno una casa Ma per carità, queste cose devono succedere perché ti devono fare riflette Ma poi torniamo a casa, vediamo un po' quella che abbia le matti di là Grazie! Grazie!